Santi di ieri e di oggi si incontrano per illuminare la strada dell'uomo e quanto accaduto alla comunità civile cristiana del piccolo borgo marinaro di Scario nel golfo di Policastro. Qui per una provvidenziale coincidenza i fedeli hanno potuto simultaneamente contemplare la religiosa e mistica Santa Bernadette e il veato Giovanni Paolo II. Da un lato un resto sacro della Vegente che ha fatto di Lourdes uno dei principali luoghi di pellegrinaggio al mondo, dall'altra lampolla con il sangue del Papa del Totus Tuus. Le due reliquie si sono incrociate e sono state accolte e adorate nella casa canonica di Scario per un evento proposto dal parroco, la Notte della Santità. Una veglia di preghiera che ha coinvolto tanti cuori bisognosi di orazione e che da luna alle sei del mattino ha visto il popolo dei fedeli impegnato nella riflessione accompagnata da canti e da immagini storiche e indelebili. Ma come le tracce dei due santi si sono trovate nello stesso tempo e nello stesso luogo? Una combinazione di avvenimenti, avvenimenti che stanno interessando il golfo di Policastro. E dal primo febbraio infatti che la reliquia di Santa Bernadette entra nelle famiglie della parrocchia di Scario per raggiungere le periferie esistenziali di cui parla Papa Francesco. E dall'11 febbraio invece che il Vangelo contenente il sangue del beato Giovanni Paolo II sosta nel Cilento, prima con un'avvenuta visita negli ospedali della diocesi Teggiano Policastro e poi nella chiesa di San Lorenzo Martire di Torre Orsaia, dove rimarrà fino al 16 febbraio. Casualmente dunque le reliquie dei due santi sono giunte insieme e si sono intrecciate in un percorso di preghiera, così come accadde quel 14 agosto 1983, giorno in cui la fede di Wojtyla, primo Papa a compiere il viaggio a Lourdes, si unì a quella di Santa Bernadette, ai piedi della Madonna, del luogo speciale di Grazie. La notte della santità vissuta a Scario è stata un'occasione unica di coinvolgimento spirituale, è un momento intenso ed emozionante di lode e meditazione che ha acceso la speranza e un desiderio, che il bene trionfi sempre.